Guardia, pronti, avuto. Bout, contro due. Guardia, pronti, avuto. Guardia, pronti, avuto. Guardia, pronti, avuto. Guardia, pronti, avuto. Grazie. Non è quello mia, spada, eh? No, aspetta. Pronti? A loro. No, ieri. Guardia! Guardia. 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 Nooo, non avere fretta di chiuderlo, oh, non avere fretta, ho fatto prendere la voglia di scoperta. Che pompa, io voglio, per prenderle. Piello! Come al solito? Frecchia te, dai. Così, così. Va bene Va bene No Vai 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 trovare la spazia Vai trovare la spazia Ma è tutto Ma è tutto Vai Guardi a base Ha toccato Pronti Per Amore Per G sanction Draghi Si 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.